E' mica, ma però è. E' la passi tu, eh? Eh, micchia! Passa su, eh, Carlo! Carlo! Di lì! Oh! Carlo! Passa sopra! Ciao! L'acqua, l'acqua. Ah, l'acqua, l'acqua! E' facli? Qu'è una? Qu'è una? Qui viene? Conra... Qui viene? Qu'è una cosa che si tolgo? Qu'è una cosa che mi piace tanto? Grazie. Grazie. Allora. Vito, vieni adosco, vieni adosco. Vito, vieni adosco. Vite. Vieni adosco. Un serico. Vieni adosco. Vieni adosco. Vieni adosco. Lima maritzaitya Grazie a tutti. Grazie a tutti.